Piesa 2 World Series Piesa 2 World Series No no vai io non... Ma se non la so vai La prima me la devo fare Bala quieta La prima me la devo fare La prima me la devo fare Voi essere un po' La prima me la devo fare Voi fare Ed e sapra Raspettate Raspettate Seva quella La prima me la devo fare Ora Divan Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie.